Anche a Tellaro è tornato il tradizionale Natale subacqueo. Il 24 dicembre la stupenda scenografia tra gli scogli e carrugi, illuminati da migliaia di lumini a cera, ha fatto da cornice alla nascita dall'acqua del Bambin Gesù. Ad accompagnare l'evento la musica del coro gospel New Joyful Singers e una visita guidata dai luoghi del paese da Trigliano alla Marina con partenza da Piazza Rainusso. Il Natale subacqueo a Tellaro nasce nel 1969 e da alcuni decenni è interamente gestito dall'Unione Sportiva Tellaro, che grazie all'aiuto dei suoi volontari fonde oltre 5.000 lumini di cera e li dispone in tutto il paese e sugli scogli come contorno alla nascita dalle acque del bambinello tirato su dai subvolontari. A mezzanotte tutto si è chiuso con uno spettacolo pirotecnico.